Ciao amici e bentornati sul canale. Come vedete alle mie spalle sono in mezzo alla neve, sono a casa di mia madre e qua è venuta una super nevicata. Direi che è il terreno e il clima ideale per testare questo nuovissimo Rugged Phone di casa Oukitel. Il suo nome è Oukitel VP61 Ultra. Come vedete dalle dimensioni è un bel carro armatino perché ha una batteria da ben 20.000 mAh, per cui lo potrete utilizzare anche 4-5 giorni prima di doverlo ricaricare. Perfetto se fate escursioni oppure weekend in baita, perché è dotato di un mega LED da campeggio per vedere di notte come di giorno. Sono circa le 6:30 di sera e dato che siamo in inverno, come vedete è già buio, così andremo a testare la potenza di questo mega LED da campeggio. Come spesso faccio in questi casi, utilizzo un altro cellulare però con un LED normale per farvi notare ancora di più la differenza di luminosità. Partiamo con un normale Rugged Phone. Come vedete il ledino è di piccole dimensioni, provo un po' a illuminare sia a destra che a sinistra, fa leggermente luce, ma già dopo 2 metri di distanza si fa veramente fatica a vedere. E ora beccatevi il mega LED, sono a circa 5-6 metri di distanza e già si vede. Guardate anche come illumina in lontananza rispetto al cellulare che ho utilizzato prima e guardate come illumina anche questi alberi. Potete anche modificare l'intensità, massima potenza, media oppure minima per aumentare la durata della batteria e potete anche attivare la funzione SOS. Ma le caratteristiche interessanti non sono finite perché è dotato anche di processore octa-core 5G. Per la precisione il MediaTek Dimensity 7025, processore che ho già testato in altri device e devo dire che si è dimostrato affidabile e competitivo, ovviamente per la sua fascia di prezzo, ma il fiore all'occhiello di questo Rugged Phone è sicuramente la termocamera. Sono pochissimi i cellulari al mondo dotati di questa funzione ed è anche dotato di super speaker, guardate le dimensioni, per cui può essere considerato uno dei cellulari più completi al mondo. Infatti è l'ultimo modello lanciato in casa Oukitel e se vi ho messo curiosità, nella seconda parte del video andremo anche a testare il comparto fotografico con la telecamera principale posteriore da 108 megapixel, la selfie camera da 32 e andremo anche a fare tantissime riprese con la termocamera. Per cui se siete curiosi lasciate un bel like e iscrivetevi al canale e prima di partire con l'unboxing vi ricordo che se alla fine del video sarete interessati a questo bellissimo cellulare, nel primo commento e nella descrizione di questo video troverete il link diretto per poterlo acquistare nel Play Store ufficiale. Per quanto riguarda la dotazione di base, oltre al nostro bellissimo VP61 Ultra, all'interno della confezione troverete il caricatore dotato di slot tipo C e compatibile con la ricarica rapida a 45 watt, il cavo doppio tipo C e tra l'altro è anche abbastanza lungo e il manuale di installazione. Sono appena arrivato nel centro commerciale della mia città e andremo a vedere la temperatura dei vari componenti del motore. E prima di entrare vi voglio far vedere come anche rilevato la temperatura delle gomme, perché ovviamente frenando e accelerando si riscaldano, come anche la pinza e il disco del freno. Vado ad aprire il cofano e mettiamo il gancio così riusciamo a lavorare in sicurezza. Beccatevi le varie temperature del motore, si vede una netta distinzione tra la parte elettrica e la parte termica. Siamo sopra i 120 gradi nella parte endotermica, un po' più freddina invece la parte elettrica, circa 20 gradi, anche perché adesso qua fuori ci sono non più di 5 gradi. E ora sono alla dispensa Emilia per la pausa pranzo, mi sono appena arrivate le mie 6 tigelline, mi sono state servite a una temperatura di circa 50-55 gradi. E questa invece è una panoramica e beccatevi la sorpresa finale, quello che vedete là in alto è il sole, per cui riesce a rilevare anche una stella lontana migliaia di chilometri. E ora sono tornato a casa, ho acceso il fornello e guardate che super grafica, dà veramente l'effetto delle fiamme e guardate la temperatura al centro che supera abbondantemente i 300 gradi. Gli altri fornelli ovviamente sono di colore blu perché come vedete dalla telecamera sono completamente spenti. E ora ho aperto l'acqua fredda nel lavandino, è decisamente di colore blu, sembra quasi un getto cromatico di mercurio. E ora sono andato a settare il rubinetto sull'acqua calda e dovremmo vedere in maniera graduale il cambio di colore del getto dell'acqua, da blu ad arancione, giallo e infine rosso. Per adesso la temperatura è sui 15 gradi. Guardate come sta cambiando il colore con l'acqua calda. E adesso come vedete la temperatura
è superiore ai 37 gradi e il resto del lavandino ora ha cambiato colore da rosso a blu. Guardate anche gli schizzi d'acqua calda come vengono ripresi, per cui devo dire che sono rimasto veramente impressionato dalla qualità di questa termocamera. E ora ne approfitto della neve per fare un super test di resistenza. Faremo 2 lanci, uno orizzontale, lo lancerò a circa 4 metri d'altezza in quella direzione e dopo lo andremo anche a lanciare dal terrazzo al secondo piano. Siete pronti? 3, 2, 1, via! Andiamo a recuperare il cellulare che si è incastonato nella neve. Tra l'altro fa veramente un bel effetto estremo da rug the phone. Andiamo subito a vedere se funziona e guardate, nonostante sia caduto di schermo, non ci sono né danni, neanche segni nella parte del telaio e anche il touch funziona perfettamente. Proviamo a fare un altro lancio, visto che ci ho preso gusto. Lo faccio anche rotolare. Oh mio Dio, qua si era quasi nascosto, stavo rischiando di perderlo e nonostante tutti questi lanci lo schermo funziona perfettamente e adesso lo proviamo a lanciare dal terrazzo al secondo piano. Sono a circa 6 metri d'altezza, proviamo a vedere anche se resiste da questa distanza e lo lancerò anche verso l'alto così da aumentare la difficoltà del test. 3, 2, 1, via! Sono sceso adesso dalle scale, guardate come si è incastonato, mamma mia, sembra proprio il suo habitat naturale. Andiamo a vedere anche qua lo scorrimento dello schermo, non ci sono né crepe né graffi, per cui devo dire che per quanto riguarda la resistenza è veramente approvato. Continuando col tour delle sue caratteristiche, vi informo che questo modello è addirittura triplo slot, potete inserire in contemporanea 2 nano SIM e anche una micro SD per espandere la memoria fino a 2 TB. E già di base non è messo male perché è dotato di 512 GB come spazio di archiviazione, per cui secondo me non ce ne sarà bisogno, però se avete delle necessità particolari sicuramente il fatto che si possa espandere potrebbe essere una caratteristica aggiuntiva da prendere sicuramente in considerazione. È dotato di sistema operativo Android, per la precisione l'ultimissimo Android 16. Ha un'ottima velocità di navigazione, sia se lo utilizzate su Google, Facebook, TikTok, YouTube, li ho testati, non ho avuto nessuna difficoltà. L'ho anche testato con svariati test game, sia con Asphalt Nitro, sia con giochi di macchine e sparatutto, visto che sono un appassionato, e potendo arrivare a ben 36 GB di RAM, potrete far girare tantissime applicazioni in contemporanea senza avere un minimo lag o rallentamento. Ma tornando alla prova game, devo dire che non è solo la velocità dei caricamenti, ma soprattutto anche la qualità del sound, perché giocare con questo super speaker vi fa veramente sentire immersi nella battaglia. E adesso vi lascio una breve clip col suono originale registrato da questo Ukitel. E questa è una carrellata di foto che ho scattato direttamente con la telecamera principale posteriore da 108 megapixel. Ovviamente eravamo in inverno, per cui la luce non era ottimale. Il comparto fotografico è veramente completo di tutto. Abbiamo una selfie camera da 32 megapixel, il night vision e la termocamera come avete visto in precedenza. E come vedete dalle immagini non se la cava male anche con gli scatti da vicino. Queste invece sono delle panoramiche che ho scattato sempre con questo Ukitel. Queste invece le ho scattate di notte con il night vision e le ultime che state vedendo sono state scattate direttamente con la termocamera. Anche qui la risoluzione è veramente di altissimo livello. E infine questo è un video che ho registrato in alta definizione nel parco della mia città, venuto molto bene con delle paperelle molto simpatiche che si sono prestate volontarie per le riprese. Ha una ricarica rapida, come vi dicevo, di 45 watt ed è anche compatibile con la ricarica inversa, per cui potrete ricaricare altri dispositivi
dispositivi con un cavo doppio tipo C come un altro cellulare o un altro tablet. E per quanto riguarda lo schermo, abbiamo un display in Full HD Plus da 6,8 pollici. Si riesce a utilizzare tranquillamente anche sotto la luce del sole e soprattutto a refresh rate regolabile lo potete impostare a 60, 90 oppure all'impostazione massima di 120 Hz, così da godervi sia le serie TV ma anche serie di game al massimo livello. È dotato ovviamente di GPS, NFC, giroscopio, ci sono tantissime funzioni interessanti nell'applicazione attrezzi come la bussola e il misuratore del rumore, e anche sulla sicurezza siamo ai massimi livelli perché è dotato sia di sensore di impronta digitale ma anche e soprattutto di sblocco facciale. Siamo arrivati alla fine di questa recensione, spero che vi sia piaciuta. Di sicuro l'abbiamo testato in tutte le direzioni, sia l'impermeabilità, la resistenza e anche la qualità del comparto fotografico, sia quello principale ma anche e soprattutto quello della termocamera. Cosa dire, un cellulare che più completo si fa fatica a trovare. Avrete luce LED, mega speaker, termocamera, super resistenza, processore 5G per navigare e rimanere connesso sempre alla massima velocità. Se anche voi vi siete innamorati di questo rugged phone, vi ricordo che vi ho lasciato il link diretto nel primo commento e nella descrizione, e vi lascerò anche eventuali coupon sconto per avere un extra sconto durante il preordine. Da Luca Tacche, dalla neve e da questo VP61 Ultra è proprio tutto. Vi saluto e come sempre vi do appuntamento al prossimo video. Ciao!